Benvenuto o bentornato sul nostro canale. Oggi mettiamo alla prova il tuo vocabolario con un quiz su alcune delle parole più difficili della lingua italiana. Ti consideri un vero esperto di italiano? Pensi di conoscere anche quei termini complessi che quasi nessuno usa? Preparati a una sfida impegnativa. Abbiamo selezionato 25 parole che ti faranno esitare e pensare più di una volta. Ma che vuol dire? Rispondi a 25 domande, divise in 3 livelli di difficoltà. Ogni risposta corretta vale un punto. Somma il punteggio e scopri il tuo livello finale. Siete pronti? Iniziamo! Difficoltà bassa. Cosa significa panzana? Una bugia. Indica un'affermazione falsa, spesso inventata per ingannare in modo scherzoso. Che cos'è un balocco? Un giocattolo. Indica un giocattolo o un oggetto usato per divertirsi. In senso figurato, può riferirsi anche a un passatempo leggero o a una cosa di poca importanza. Cosa significa mirifico? Meraviglioso. Nell'italiano antico e nella letteratura classica, indica qualcosa di straordinario e meraviglioso. Oggi è usato soprattutto in tono ironico per descrivere qualcosa di bizzarro o esagerato. Che cos'è un genetliaco? Un compleanno. Il vocabolo è una forma colta e letteraria di compleanno. Indica l'anniversario della nascita di una persona e, come aggettivo, ciò che è relativo alla nascita. Cosa significa postergare? Rinviare. Significa rimandare a un momento successivo o mettere qualcosa in secondo piano, considerandolo meno importante rispetto ad altro. Cosa significa elucubrare? Riflettere. Il termine significa riflettere o pensare in modo intenso e approfondito, oppure elaborare con grande cura un'idea o un'opera complessa. Cosa significa esiziale? Dannoso. È un termine colto, usato soprattutto in contesti letterari o formali. Indica qualcosa di gravemente dannoso, rovinoso o irreparabile, talvolta anche mortale. Cosa significa pitocco? Mendicante. Indica principalmente un mendicante o accattone, per estensione, una persona avara, tirchia o meschina, che evita di spendere denaro pur potendolo fare. Può essere usato sia come sostantivo sia come aggettivo. Difficoltà media. Cosa significa capzioso? Ingannevole. L'aggettivo descrive qualcosa di ingannevole o insidioso, costruito apposta per trarre in errore o indurre qualcuno a credere il falso. Cosa significa atticciato?
Basso e robusto. L'aggettivo descrive una persona di corporatura robusta, tarchiata e compatta, generalmente non molto alta ma ben piantata. Cosa significa inedia? Digiuno. Indica una condizione di estrema mancanza di cibo, che provoca un grave deperimento fisico. In senso figurato, può anche riferirsi a uno stato di apatia o spossatezza. Cosa significa preterito? Passato. Il termine significa passato, trascorso o avvenuto in precedenza. In ambito giuridico si riferisce ai beni o alle questioni che sono state tralasciate o omesse. Di cosa si ha paura nell'eliofobia? Il sole. L'eliofobia è la paura irrazionale e intensa del sole e della luce solare, spesso accompagnata dall'ansia di possibili danni fisici. Chi ne soffre tende a evitare l'esposizione, fino a restare al chiuso o a oscurare gli ambienti. Cosa significa sensale? Mediatore. Indica un intermediario d'affari che mette in contatto venditori e acquirenti, tradizionalmente in ambito commerciale, e che percepisce una provvigione. Per estensione, può indicare anche chi combina matrimoni. Cosa significa commistione? Fusione. Indica la fusione o mescolanza di elementi diversi, materiali o concettuali, che si uniscono in un unico insieme. È usato anche per descrivere l'unione di stili o idee, in ambito giuridico, un particolare istituto relativo alla proprietà. Cosa significa neghittoso? Pigro. Neghittoso è un termine letterario o formale che indica una persona pigra, indolente o trascurata nei propri doveri, che agisce con svogliatezza. Cosa studia la xilologia? Il legno. La xilologia è la disciplina che studia il legno dal punto di vista botanico e tecnologico, analizzandone struttura, proprietà, degrado e possibili utilizzi. Difficoltà alta. Cosa significa leccardo? Goloso. Indica una persona molto golosa o ingorda, che mangia con avidità. È un termine oggi poco comune e di uso prevalentemente letterario. Cosa significa cacazibetto? Vanitoso. È un termine raro e spregiativo che indica un uomo vanitoso, eccessivamente curato nell'aspetto e nell'abbigliamento, spesso con un'eleganza ostentata e ridicola. Cosa significa obiurgare? Biasimare. Obiurgare è un verbo di uso colto che significa rimproverare severamente, biasimare o condannare con fermezza, soprattutto in contesti formali o letterari. Cosa ami se sei pluviofilo?
La pioggia. Essere pluviofilo significa amare profondamente la pioggia e provare benessere, calma e serenità nei giorni di maltempo. A differenza di chi vive il cielo grigio con tristezza, in questo clima trovi energia e sensazioni positive. Quale arte indica la pogonotomia? La rasatura della barba. La pogonotomia è l'arte e la tecnica della rasatura della barba. Oggi il termine è usato soprattutto dagli appassionati di rasatura tradizionale, come riferimento alla cura della barba intesa come gesto rituale ed elegante. Cosa significa berciare? Urlare. Significa urlare o gridare in modo sguaiato, rumoroso e scomposto. È un termine di origine toscana, oggi diffuso in tutta Italia. Cosa significa dinoccolato? Scoordinato. Indica una persona dai movimenti lenti, sciolti ma poco coordinati, con un'andatura goffa e scomposta, come se avesse le membra disarticolate. Cosa significa zaffata? Fetore. Indica un'ondata improvvisa di un odore forte, intenso e sgradevole. Per estensione, può riferirsi anche a un getto improvviso di liquido o gas. Com'è andata? Andiamo a vedere il vostro punteggio. Se il video vi sta piacendo, mettete un mi piace, iscrivetevi al canale e accendete la campanella per non perdere i prossimi video. Se hai fatto da 0 a 10 punti, non è andata benissimo, ma hai un buon margine di miglioramento. Molte di queste parole sono davvero rare e poco usate. Continua ad arricchire il tuo vocabolario e riprova la sfida. La prossima volta andrà sicuramente meglio. Se hai fatto da 11 a 18 punti, ottimo risultato. Dimostri una buona padronanza della lingua italiana e una conoscenza solida di diversi termini non comuni. Con un po' di esercizio e costanza nello studio del vocabolario, puoi affinare le tue competenze e diventare un vero esperto della lingua. Se hai fatto da 19 a 25 punti, complimenti! Hai un lessico davvero ricco e una conoscenza della lingua italiana superiore alla media. Le parole più difficili non ti hanno spaventato, sei un autentico maestro del vocabolario. Sfida amici e parenti e scopri chi riesce a battere il tuo punteggio. Grazie per aver partecipato, speriamo che vi siate divertiti e che abbiate imparato qualcosa di nuovo. Al prossimo quiz!